Grido Il vento porta via nel suo vortice la mia sofferenza Ho visto chiudere gli occhi miei per non vedere il dolore che mi era accanto Mi sentivo colpevole per non aver potuto fare niente Il mio grido rimprovera la paura che mi dà la tua malattia in quel bianco letto d'ospedale Dove spioro le tue mani grandi e calde che di lì a poco sarebbero diventate fredde e gelide